quello che intravedeva gli richiamava alla memoria certi dipinti di Cézanne, quelli con i pini in primo piano e le pennellate di un celestrino ora tenue, ora acceso, che si aprono stentatamente la strada tra i mille aghi. Quella puttana dell'ostetrica ha fatto male il suo lavoro. Quando sono nato, non si è accorta che accanto al solito cordone ombelicale ne avevo un altro, meno visibile, ma più resistente. Lei ha tagliato il più appariscente, senza curarsi di controllare bene. E così sono cresciuto con questa appendice elastica che mi ha tenuto sempre unito a mia madre. Come tutti gli elastici, consente una certa libertà. All'inizio si lascia tendere con facilità, ma più la distanza aumenta, più la tensione si fa. Gli anni 60, Losing the Sky with Diamonds, Ferlinghetti. Mi piaceva fare l'uomo del quartiere da un muretto all'altro fino alle 5 del mattino. Quante utopie fraintese in quei capelli lunghi e in quelle barbe. Fu così che decideste di partire. Tu, Martinelli e Cicalone, giusto un pieno di benzina, qualche soldo in tasca, due armoniche alla Dylan e via sulla strada. A portarvi in giro per l'Europa la giardinetta verde costata una sciocchezza e riverniciata con tanti fiori colorati e una sola scritta sullo sportello: Giorgio si droga con il caffè. Poi, a un certo punto, neppure quello ti bastò. Il blu dentro agli occhi. Te lo ricordi perfino adesso, ne sono sicuro. Quel giorno che ti sei fatto accompagnare da un amico in macchina fino a Ninfa col fucile di tuo padre e il pretesto di sparare alle allodole. Volevi morire con il blu dentro agli occhi. E invece, finito l'effetto della roba, ammazza che buona, torniamo da Sergio e prendiamone dell'altra. E la sera, a casa di Enrico, l'unico a non essersi fatto era Ninni, che controllava, preoccupato per te. E giorni prima gli avevi detto che mi frega se mo' parole questo mio carito, che non è di disperazione, ma carico di speranza umana e civile per questo nostro paese. Io amo la vita, Presidente. Vita è la donna che ti ama, il vento tra i capelli, il sole sul viso, la passeggiata notturna con un amico. Vita è anche la donna che ti lascia, una giornata di pioggia, l'amico che ti delude. Io non sono né un malinconico, né un maniaco depresso. Morire mi fa orrore. Purtroppo ciò che mi è rimasto non è più. Sareste contenti che vi nascesse un figlio come Maso, vi sprangasse il cranio spargendo per tutta la casa quella cappola di cervello che vi ritrovate 5 a 1 che la voglia di scopare vi passava? Oh, cimine! Ehi, c'è! Mi fissano con disapprovazione e se ne stanno appiccicati alla parete come due facce della stessa medaglia. Una medaglia che mi ricorda in continuazione la mia inutilità. Ma vaffanculo! Che cazzo ne sapete voi della guerra che combatto ogni giorno? Delle ritirate, delle imboscate, delle umilianti rese incondizionate. Mi hanno fatto prigioniero il giorno stesso che sono malato. Io ancora non lo sapevo, ma i miei cromosomi malati sì che lo sapevano. Brodetto primordiale condito col veleno. Regalo di un dio logico. Un dio teologico. Un dio concettuale. Un dio burlone, un dio buffone, un dio sadico. Il dio degli imbecilli che quando le cose vanno bene lo ringraziano pregando, ma se le cose vanno male se la prendono con l'umanità. Questo dio... La diarrea di neuroni sì, che mi scivola lentamente sul collo e mi arriva alle palle. Oh, la riunione, sai, il dottore ha detto che se tu non la smetti con quelle porcherie, ma dice che non ti vuole più visitare. Se vuoi, posso cercare di convincerlo. No. È te che voglio. Non posso morire senza averti vista nuda, senza averti leccato la figa, succhiato il capezzolo, ascoltato i tuoi sì e i tuoi no,
senza aver cercato sul tuo corpo l'ultima risposta o l'ultima domanda. Io ho bisogno di ascoltare quelle favole che soltanto le donne conoscono. Ogni donna nasconde il segreto di una storia sempre nuova, sempre diversa. Ogni donna. Va bene. Il sogno. Ho paura del risveglio. Tu per me, papà, non hai mai lottato. Protetto qualche volta. Nascosto sempre. Ma non hai mai avuto il coraggio di batterti. Di urlare in faccia al mondo: è mio! Tu, come Dio, hai lasciato tuo figlio alla sua croce. Io per te avrei dato la mia vita. Tu non avevi più vita da dare, lo so. Soltanto adesso lo so. Negli occhi e nelle mani i segni disperati dei chiodi. Tu vivo fra i morti e morto fra i vivi. Sarebbe bastato un no, un adesso basta. Ma tu sognavi soltanto una pace fiorita di rimpianti, i cespugli di un fosso, un campo verde, un volo di nostalgiche stagioni, gli sguardi muti dei tuoi cani, sempre diversi, sempre uguali, Diana, Siena, Ador, Lila. Questi giorni convulsi di rapina non li hai capiti mai. Un Dio raramente capisce. Non ne ha bisogno. Ti ho visto piangere. Non l'avrei mai creduto. Hai pianto la mia stessa vita. Gli amici, la moglie Mina, la sorella Carla e i radicali Rita Bernardini, Marco Pannella e Marco Carpato.